Siamo qui per lavorare e lavorare, per preparare uno spettacolo. Quando saremo pronti qualcosa accadrà. Quando qualcosa accadrà noi saremo pronti. Uno, due, due, tre, quattro, uno, due, due. Prima di tutto il nostro soggetto è la vita, ma se trovate che alla vita manca qualcosa, mi tagliate un uomo, bigliottinatelo, tagliatelo a pezzettini. Ecco il nostro spettacolo, recapitato, mutilato, tagliato a pezzi. Domani sera alle nove la città resterà senza luce. È proibito proibire, è proibito proibire, i distributori non hanno anima, i distributori non hanno anima, consumatevi più, vivrete di meno, consumatevi più, vivrete di meno. Aprite le prigioni, aprite le prigioni, vivere senza termini. Il nostro canale è pubblicare, Splash, touch, flush I'll clean you through and through forever Just see what you can do together I love your phoniness Your white as snowiness Oh-ho, what happiness It's biological Splash, touch, flush My super duper baby My loop-de-loop-a-lady We're gonna whoops-a-daisy Hey-ho, my super duper baby